Lasciami baciare il tuo corpo. Io bacerò la tua bocca, Yoganam. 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 Non hai dunque paura, figlia di Erodiade? Non ti ho forse detto che avevo udito il battito d'aglio all'angelo della morte e l'angelo non è forse venuto? Figlia di adultera, c'è un solo uomo capace di salvarti, è colui di cui ti ho parlato, va a cercarlo. Egli è su una barca, sul mare di Galilea e sta parlando di scepoli. In ginocchia ti arriva al mare e ti amo per nome quando verrà verso di te perché arriva verso tutti coloro che lo chiamano. Gettati ai tuoi piedi e chiediti di rimettervi i peccati. Io bacerò la tua bocca, non ho io fame, Tetrarca. Salome, vieni a sederti vicino a me, ti regalerò il trono di tua madre. Quando ero bambina una volta è venuta la Befana, era vestita di cenci marroni per portare i regali. Poi si è svelato al porto. Salome, danza per me. Su, su, via Salome! Bisogna essere ragionevoli, non è vero? Non è vero che bisogna essere ragionevoli? Sì, ti darò tutto quello che possiedo. Prende una vita. Prende una voce mare, ti volisse che lacrime. Non c'è nessun rumore. Non c'è nessun rumore. Non c'è nessun rumore. Non c'è nessun rumore. Perché non c'è nessun rumore? Colpisci. Colpisci, nan, amami. Colpisci, Nico. Non ho nulla, non ho nulla, me, Salome, figlia di Erodie, principessa di Giudea Ebbene, io sono ancora viva Ma tu, tu sei morto, Yohanan, e la tua testa è cosa mia, l'unico che io abbia amato Sì, tutti gli altri uomini mi nauseano, mi nauseano Ma tu eri bello, eri bello Il tuo corpo era una torre d'avorio su un piedistallo d'argento Ma una goce mare, chi volesse che lacrime Car ce chianta tutte, non fuserò salata Come lacrime il mal amore Grazie Applausi Grazie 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 Grazie